Sono qui per una confessione alla quale dopo tanti anni mi vedo costretto a doverla ammettere. Ho un addiction, come direbbero gli inglesi, gli scozzesi, i miei cari amici scozzesi. Una dipendenza. Il gelato. Non riesco a fare a meno del gelato, neanche durante l'inverno. Questo è anche salato un po', e vi posso garantire che è molto buono. Buona giornata a tutti, ciao ciao, io continuo a mangiare il gelato, mi sembra al minimo. Ciao, solo cose belle, solo cose dolci.